Si è fatta o no? Eh? Si è fatta? Non senti, non senti Ma? Si Posso avere quello che ti fumi tu, l'ossigeno dell'esperitura? Posso averlo? Anche lo sputo Quale ti amia? Ma le ricordi di noi Ti ricordi di noi? Ti ricordi di noi? Io dove sono? Come ti chiami? Come ti chiami? Mi chiamo Tess